Baci, abbracci e lacrime all'arrivo. Sono le 15:30 al Marco Polo di Venezia. Il volo AZ 1475 da Roma a Fiumicino ha atterrato con una mezz'ora di ritardo. Bandiere della Palestina e applausi di amici, attivisti e parenti per Massimo Marchini, veneziano di Dorsoduro e da tempo residente a Pordenone, e Sofia Belfarsi, trevigiana di Carbonera, i due attivisti della Global Flotilla di ritorno dalla Libia, dopo essere partiti il 5 maggio scorso con il convoglio di terra umanitario diretto verso il valico di Rafah in Egitto, prima che venissero fermati e trattenuti come prigionieri in Libia. Ho temuto per chi come Sofia è rimasta indietro. Per fortuna almeno quest'ultima parte di persone siamo riusciti a portarla a casa. Adesso ci concentriamo già da oggi sulle nostre compagne e compagni che non sono ancora qui. Alla domanda su quale sia il ricordo più forte dell'esperienza, i due attivisti sottolineano le difficoltà incontrate lungo il percorso, segnato da ostacoli e tensioni che hanno reso l'operazione particolarmente complessa. I compagni appunto lasciati indietro non era un qualcosa che eravamo pronti assolutamente a fare, ripartire e tornare a casa senza aver concluso la missione, perché la missione per noi non è finita. Ora è grande la preoccupazione per gli altri attivisti di cui hanno perso tracce e comunicazioni, tra cui gli altri due italiani per i quali la Farnesina sta cercando di riportarli a casa. Domenico Centrone e Leonarda Alberizia, anche detta Dina, e degli altri 8 attivisti internazionali. Non abbiamo assolutamente le loro notizie da domenica pomeriggio. Le uniche notizie che ci sono state date sono mediate dal governo libico. Di avere più presto le loro notizie dirette. Chiediamo che le autorità riescano al più presto a vederli, a contattarli direttamente e a farci sapere che stanno bene e a farci sapere quando tornano. Infine un ultimo messaggio netto e deciso: torneremo, dicono. Eravamo un convoglio di persone che volevano sostenere e portare aiuto al popolo palestinese. Ce l'hanno impedito questa volta, ma noi insisteremo, perché questa è la volontà della gente di tutto il mondo.